La morte è parte naturale della vita. In vano ti aggrappi alla speranza per la tua vita passata. Abbandonare ogni cosa che temi di perdere, tu temi. Credi di avere uno scopo, un destino? E' incerto e timoroso, tu sei. Sei solo l'ombra del tuo io precedente. Confuso, sei diventato. Devole e traviare. Nasconderti tu non devi. Accetta l'evidenza. Affronta la tua paura. E tutto è perduto. Riuscirò a vederti ancora. Riuscirò a vederti ancora. E incerto è il tuo futuro. Trovare te stesso, tu devi. Riuscirò a vederti ancora. Grazie per la visione!